LISCIO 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 SECONDO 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 PRATICA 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 FRANCESE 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 VOLERE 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 STORIA PACE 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 SALATO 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 STUPIDO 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 RISTABILIRE RISTABILIRE LISCIO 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 FACERI FRANCESE FRANCESE VOLERE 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 SALATO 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 STUPIDO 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 RISTABILIRE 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 CHIODO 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 CARTELLO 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 Diventare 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 Cura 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 Tirare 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 Soleggiato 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 Obiettivo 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 Privato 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 Immagine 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 Tradizionale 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 Chiodo Chiodo Cartello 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 Diventare Diventare Cura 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 Tirare Tirare Soleggiato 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 Obiettivo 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 Privato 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 Immagine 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 Tradizionale Tradizionale Da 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 Maniera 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 Irritato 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 Dovere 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 Natale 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 Fornitura Male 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 Museo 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 Spazio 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 Bu Già Da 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 Maniera Maniera Irritato Irritato Dovere Dovere Natale Natale Fornitura Male Museo Museo Spazio Spazio Già Già Cravatta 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 Affamato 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Incidente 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 Villaggio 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 Luminosa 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 Calma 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 Celebrare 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 Odiare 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 Palazzo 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 Cravatta Affamato Al di fuori Incidente Villaggio Luminosa Luminosa Calma Calma Celebrare Celebrare Odiare Odiare Palazzo Palazzo Bolla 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 Fortunato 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 Conservare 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 Maleducato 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 Ottenere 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 Rumoroso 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 Tavolo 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 Mai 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 Lavoro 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 Fallimento Fallimento Bolla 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 Fortunato Fortunato Conservare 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 Maleducato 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 Ottenere Ottenere Rumoroso Maleducato Rumoroso Roumo Rumoroso Tavolo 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 Mai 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 lavoro lavoro fallimento fallimento trascorrere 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 gara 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 metà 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 gattino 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 doppio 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 senza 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase continua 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 essere essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo trascorrere trascorrere gare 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 Gattino Seguire Seguire Doppio Doppio Senza Senza Condanna Frase Condanna Frase Continua Continua Essere d'accordo Essere d'accordo Lingua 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 Passatempo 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 Caro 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 Olio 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 Stanco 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 Generale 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 Entrata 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 Spesso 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 Importante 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 sabbia lingua passatempo caro caro olio olio stanco stanco generale generale entrata entrata spesso spesso importante importante sabbia sabbia assistere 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 interessante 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 come quale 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 un altro un altro favore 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 costruire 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 Come. Come. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Aumentare. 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 Mossa. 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 Assistere. Assistere. Interessante. Interessante. Quale? Quale? Un altro. Un altro. Favore. Favore. Costruire. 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 Come. Come. Il quarto. Il quarto. Aumentare. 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 Mossa. Mossa. Creare. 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 Riparazione. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Incontro. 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 Noioso. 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 Boxauto. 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 Credere. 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 comunque comunque posare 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 elicottero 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 creare riparazione riparazione che cosa che cosa incontro incontro noioso noioso box auto box auto credere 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 comunque comunque posare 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 elicottero elicottero intelligente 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 salvare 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 preferire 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 vero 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 così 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 linea zigzag linea zigzag linea zigzag linea zigzag linea zigzag linea zigzag Pesante Dentro Dentro Abitudine Sbucciare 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 Intelligente Sbucciare Intelligente Sbucciare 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 Così Così Linea Zig Zag Linea Zig Zag Pesante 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 Dentro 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 Abitudine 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 Sbucciare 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 Campo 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 Giro, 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 linea, linea, linea. Contare, contare, contare. Contare, parecchi. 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 Presto. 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 Vario. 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 Castello. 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 Niente. Niente. Campo. Campo. Cittadina. Cittadina. Giro. Giro. Linea. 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 Contare. Contare. Parecchi. Parecchi. Presto. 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 Pueh. Vario. Castello. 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 Martello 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 Guardaroba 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Abbraccio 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 Amichevole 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 Giapponese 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 Costa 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 sembrare arrabbiato arrabbiato confuso martello guardaroba guardaroba anche se abbraccio abbraccio amichevole amichevole giaponese costa costa sembrare sembrare arrabbiato arrabbiato confuso confuso dolce dolce drogheria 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 allievo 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 appartenere appartenere questi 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 sono premio premio contanti contanti con congratulazione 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 in giro in giro in giro meravigliarsi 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 dolce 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 drogheria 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 allievo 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 appartenere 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 Contanti Congratulazione In giro In giro Meravigliarsi Meravigliarsi Medicina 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 Rotolo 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 Onesto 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 Accanto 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 Azienda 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 Solitario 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 Causa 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 Marmellata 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 Polvere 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 Angelo Medicina Rotolo Rotolo Onesto Accanto Azienda Azienda Solitario Causa Marmellata Marmellata Polvere Polvere Angelo Angelo Metallo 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 Loro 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 Apprezzare Apprezzare Passo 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 Chiaramente Chiaramente Dentifricio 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 Mal di testa. Smossato. Terribile. Terribile. Difficile. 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 Metallo. Metallo. Loro. Loro. Apprezzare. Apprezzare. Passo. Passo. Chiaramente. Chiaramente. Dentifricio. Dentifricio. Mal di testa. Mal di testa. Smossato. Smossato. Terribile. Terribile. Difficile. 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 Guadagno. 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 Qualunque. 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 L'agro, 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 sveglio, sveglio, sveglio. Sveglio, crepa, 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 erba, erba. Erba, erba. Dinosauro. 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 Velocemente. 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 Dito. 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 Guadagno. Guadagno. Qualunque. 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 Sveglio. Sveglio. Crepa. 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 Erba. Erba. Dinosauro. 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 Maniglia. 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 Forma. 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 Discutere. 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 Filma. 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 Durante. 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 Colla. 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 Suolo. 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 A ritorno. A ritorno. A ritorno. A ritorno. Passato. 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 Maniglia. Maniglia. Gettare. Gettare. Forma. Forma. Discutere. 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 Film. distraction. Durante. Durante. Dio. Durante. Tuifero. Popper pas. Suolo. suolo ritorno passato passato a voce alta tosse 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 eccitare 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale RIFIUTO BISOGNO BISOGNO SIGNORE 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 PREFERITO PREFERITO DIFFUSIONE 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 COPIA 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 A VOCE ALTA A VOCE ALTA TOSSE TOSSE ECCITARE UFFICIO POSTALE UFFICIO POSTALE RIFIUTO RIFIUTO BISOGNO BISOGNO SIGNORE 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 PREFERITO PREFERITO DIFFUSIONE DIFFUSIONE COPIA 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 Parimento Una volta Una volta Una volta I soldi I soldi I soldi I soldi Spingere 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 Undicesimo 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 Pellacanestro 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 Insegnare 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 Escursioni a piedi Taxi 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 Pensare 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 Pavimento Pavimento Una volta Una volta Una volta I soldi I soldi Spingere Spingere Undicesimo Undicesimo Pellacanestro Pellacanestro Insegnare Insegnare Escursioni a piedi Escursioni a piedi Taxi Taxi Pensare Pensare Data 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 Certo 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 Avviso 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 Primo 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 Scegliere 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 Mensola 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 qualcosa di fronte università università data certo certo avviso avviso primo primo scegliere scegliere grido grido mensola mensola qualcosa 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 di fronte di fronte università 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 giunghila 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 fritta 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 strano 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 perdere perdere paura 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 strano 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 ragno ragno lavanderia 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 corrente corrente diligente insieme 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 giunghila giunghila fritta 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 paura straniero straniero ragno ragno lavanderia lavanderia diligente diligente insieme insieme rompere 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 ruvido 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 pacco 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 corona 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 mal Islam servire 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 Spazzare Diverso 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 Lupo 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 Confortevole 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 Scusarsi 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 Rompere Rompere Ruvido Ruvido Pacco Pacco Corona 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 Servire Servire Spazzare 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 Diverso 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 Lupo Lupo Confortevole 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 Scusarsi Scusarsi Delizioso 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 Giornale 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 Primestre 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 Palestra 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 Se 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 Lamentarsi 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 Sparare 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 fra nulla nulla parete parete delizioso giornale primestre primestre palestra se se lamentarsi lamentarsi sparare sparare fra fra nulla nulla parete parete diplomato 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato ment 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 alt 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 disco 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 guida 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 fissare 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 significare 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 soffio teatro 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 diplomato a buon mercato a buon mercato mente mente altro altro disco disco guida guida fissare fissare significare significare soffio soffio teatro teatro timido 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 sopra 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 ogni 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 timido dividere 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 perché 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 aspro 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 misurare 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 simpatico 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 ignorare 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 dove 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 timido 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 sopra sopra ogni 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 divider dividere dividere perché perché aspro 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 misurare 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 simpatico simpatico ignorare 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 Tesoro Quotidiano Quotidiano Splendere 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 Crescere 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 Arachide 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 Filato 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 Pezzo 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 RACCONTARE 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 CONTRO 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 MOSTRARE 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 TESORO TESORO QUOTIDIANO QUOTIDIANO SPLENDERE SPLENDERE CRESCERE CRESCERE ARACHIDE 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 FILATO FILATO PEZZO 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 RACCONTARE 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 CONTRO CONTRO PEO CONTRO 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 COMPLETTE TESU TESU CARTO Paio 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Sesto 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 Movimento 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 Prezioso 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 Dare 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 Pettine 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 Ottavo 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 Potere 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 Paio Paio Stare in piedi Stare in piedi Sesto Sesto Movimento Prezioso Prezioso Dare Dare Pettine Pettine Ottavo Ottavo Popolare Popolare Buio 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 Pubblico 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 Ciao Spiagge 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 bloccare capire capire piatto nessuno vertiginoso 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 momento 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 differenza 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 buio buio pubblico pubblico spiaggia spiaggia bloccare bloccare mediteri capire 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 Vertiginoso Momento Momento Differenza Differenza Cioccolato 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 Mordere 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 Accedere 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 Avventura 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 Poteva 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 Ulteriore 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 Roccia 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 Comico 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 Condividere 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 Noi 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 Cioccolato Cioccolato Mordere Accedere Avventura Avventura Poteva Ulteriore Ulteriore Roccia Roccia Comico Comico Condividere Condividere Noi Noi Viaggio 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 Miracolo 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 Moderno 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 questo strisciare taglia taglia grotta settimo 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 deve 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 viaggio viaggio fazzoletto miracolo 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 moderno moderno questo questo strisciare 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 settimo deve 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 vista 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 leggere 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 o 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 scogliattolo serratura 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 impaurito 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 stazione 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale meglio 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 vista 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 leggere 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 o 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 do o o o Vicino di casa Dolore Scienza Ordine Ordine Dimenticare Dimenticare Sacco Sacco Programma Programma Dizionario Dizionario Per favore Per favore Sposare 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 Pulito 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 Paradiso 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 Nascondere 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 Linguaggio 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 Amaro Presto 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 Tra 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 Minuscolo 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 Ladro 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 Sposare Sposare Pulito Pulito Paradiso Paradiso Nascondere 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 Linguaggio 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 Amaro Amaro Presto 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 ladro morto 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 aspettare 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 pericoloso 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 prendere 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 lotto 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 capace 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 coppia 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 lacrima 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 perfezionare perfezionare aspettare pericoloso prendere lotto lotto capace coppia lacrima perfezionare perfezionare corsa patata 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 trova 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 perdonare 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 vela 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 mezzo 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 pigro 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 frustrare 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 passaggio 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 patata patata trova trova perdonare perdonare vela vela mezzo mezzo cinese cinese pigro pigro globo globo frustrare frustrare passaggio passaggio isola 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 mercato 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 circo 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 accambia aderire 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 attraverso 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 oceano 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 saldi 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 aspettarsi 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 mercato circo circo solo solo rispetto rispetto aderire aderire attraverso attraverso oceano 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 classe classe corretta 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 ascolta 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 riempire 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 vita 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 progettista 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 cerchio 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 guaio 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 Intelligente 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 Discorso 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 Classe Classe Corretta Corretta Ascolta Ascolta Riempire Riempire Vita Progettista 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 Intelligente Intelligente Discorso Discorso Utile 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 Giovene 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 Pilota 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 Grado Grado Trane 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 Stagno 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 Soggetto Soggetto Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Poesia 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 Potrebbe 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 Utile Utile Giovane Giovane Pilota Pilota Grado Grado Trane Trane Stagno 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 Soggetto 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Potrebbe Potrebbe Spiegare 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 Indossare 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 regalo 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 secolo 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 ragazzo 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 rosa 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 raccogliere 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 sciopero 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 ospedale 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 introdurre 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 spiegare spiegare indossare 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 regalo regalo secolo secolo ragazzo ragazzo rosa rosa raccogliere raccogliere sciopero ospedale introdurre insetto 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 abbastanza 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte è nervoso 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 esprimere vasto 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 grazie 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 famoso desiderio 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 cartone animato cartone animato cartone animato insetto insetto abbastanza abbastanza maggior parte maggior parte nervoso nervoso esprimere esprimere vasto vasto graffiare graffiare famoso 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 desiderio desiderio cartone animato cartone animato magnete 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 silenzioso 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 appena appena volontà volontà scacchi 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 disegnare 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 vaso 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 contenere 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 capitale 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 magnete magnete silenzioso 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 pure pure appena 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 volontà volontà 앙 Vallura a scacchi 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 Contenere Capitale Capitale Coraggio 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 Febbre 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 Imbarazzato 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 Persona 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 Permettere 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 limite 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 gusto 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 sentire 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 dormire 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 due volte due volte due volte due volte dormire coraggio coraggio febbre febbre imbarazzato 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 persona persona permettere permettere limite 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 gusto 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 sentire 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 dormire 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 due volte due volte di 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 sedersi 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 ricco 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 ancora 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 bene bene Bene. Bene. Attento. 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 Genitori. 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 Marzo. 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 Vacanza. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Di. Di. sedersi sedersi ricco ricco ancora ancora bene bene attento attento genitori genitori marzo marzo vacanza vacanza da qualche parte da qualche parte starnuto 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 capitano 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 dietro a dietro a dietro a dietro a salta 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito cucina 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 proprio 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 maquina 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 Fiducia Starnuto Capitano Capitano Dietro a Dietro a Salta Salta Tutti e due Tutti e due Prendere in prestito Prendere in prestito Cucina Cucina Proprio Proprio Macchina Macchina Fiducia Fiducia Sangue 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 Perdona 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 Y Per Conoscare Conoscere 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 Bagno Colpa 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 Prestare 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 Portare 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 Citare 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 Sangue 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 Perdono Perdono Scalata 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 Conoscere Conoscere Scambio Scalata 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 colpa prestare portare citare citare portare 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 portare